appunto di cui ho combattuto la vita, mi sono stufata, la pace, la leggerezza, la tranquillità. Io non vorrei mai un amore che vuole far fare lo schifo, io un amore consapevole di costruire, mattugino dopo mattugino. Non c'è una questa consapevolezza non ti viene mai. Io già ce l'ho la consapevolezza, c'è talmente troppa che per questo non trovo uno come me se ce l'hanno. Che per 70 anni ha portato a pascolare delle mucche, che tra l'altro ha scelto lui mucche bravissime. Non abbiamo dubbi, allora non diciamo altro, ma piuttosto andiamo al cinema per la vita. Sì, grazie Riccardo Milani. E mercoledì sera nuovo appuntamento con This Is Me, si aspetta Silvia Toccarini con emozioni e racconti di personaggi straordinari e amatissimi. Una nuova serata e nuovi racconti sono pronti a conquistare il pubblico. Mercoledì in prime time una This Is Me con la terza di 3 serate evento condotto da Silvia Toffanini e prodotto per Mediaset da Fashion PGT. Io non so niente di quello che succede questa sera. Chi ha bucato la Cuccarini? Tutte le celebrazioni dei 40 anni di Lorella Cuccarino, altre le storie che restano nel cuore, il racconto di carriere straordinarie. Mi commuove. I sacrifici dietro i sorrisi, le fragilità oltre i successi. I volti dello spettacolo della musica. E oggi in prima serata su Canale 5 nuovo appuntamento con Grande Fratello. Il reality show condotto da Simona Ventura, tra i concorrenti al televoto Matteo Benedetta e Rascia. Uno di loro dovrà lasciare definitivamente il gioco. Sembra che tra Homer e Rascia stia nascendo una complicità speciale. Ci sarà poi un confronto tra Domenico e la sua compagna e si approfondirà la storia di Donatella che riceverà la visita della madre. E ora è il momento della pubblicità, rimanete con noi. Scarica l'app del TG5, resta sempre aggiornato con l'ultima edizione video, le news e il live in diretta. Entra nel mondo dell'informazione con l'app del TG5. C'è un'assicurazione di sorpresi per la tua casa e per la tua salute. È fatta di persone sempre vicine alle tue esigenze. Nuova Assicurazioni, la soluzione in persona. Sono la tua pelle secca e compromesso. Ho bisogno della razione intestina Ceravec. Idratavivo 72 ore, 99% sensazione di fluido in meno. 3 ceramidi essenziali, tecnologia MV e idrocolera per ripristinare la barriera protettiva. Ceravec, il creme corpo più venduto in Italia. Brand sviluppato con dermatologi. Contro il dolore, nuova